Signore è qua per darci la vittoria in ogni cosa. Il Signore è grande. Il Signore è amore. Alleluia. Tramite Cristo, ogni uomo ha la possibilità di tornare alla vita. La vita non è soltanto di vivere nella carne, la vita è di sperimentare quella vita deliziosa, paragonabile all'Eden, il paradiso di Dio. Chi attualmente è un'esperienza di amore, è un'esperienza in Dio. Dio con la sua grazia mi ha fatto avere questa esperienza e io vi do la testimonianza oggi che è vero. Alleluia, c'è un portone, c'è un porta aperto in cielo oggi per tutti gli uomini. Alleluia, per entrare e godere nella piena presenza di Dio. Per cui Egli ci ha dato la vittoria in Gesù Cristo. Gloria a Dio. Con la sua conoscenza possiamo sconfiggere la morte. Che cosa è la morte? La morte è separazione da Dio. La morte è assenza della presenza di Dio. E ciò che provoca la morte in uomo è la mente carnale. Alleluia, ciò che chiamiamo Satana, il serpente, quel serpente astuto che striscia sulla terra, in realtà la mente carnale dell'uomo è la mente carnale che non è in grado di comprendere le cose di Dio. Quella mente carnale è priva della conoscenza di Dio. Per cui Gesù una volta ha rimprovato Pietro dicendo: vattene Satana, perché tu non conosci le cose che appartengono a Dio. Allora questo stesso Pietro è stato lodato da Gesù qualche minuto prima. Gesù aveva dichiarato su questa rivelazione: edificherò la mia chiesa. E pochi minuti dopo lo stesso Pietro disse una cosa sbagliata, una cosa secondo la mente carnale. E la risposta di Gesù era: vattene Satana. Tu non conosci le cose che appartengono a Dio. Satana opera tramite la mente dell'uomo. Gloria a Dio. Per cui tramite lo Spirito Santo siamo ammoniti di rinnovare la nostra mente. Capito? La mente deve essere rinnovata. Questo è la volontà di Dio per noi. Perché nel trasformare la nostra mente, che è in realtà ravvedimento, trasformare, cambiare il nostro modo di pensare, cambiare da quel modo carnale, terreno, a quel mente che era nel Gesù Cristo, quel mente celeste, quel mente che è in accordo con Dio Padre. Gloria a Dio. Andiamo veloci a Apocalisse capitolo 15. Vediamo una rivelazione di quelli che hanno ricevuto la vittoria sul marchio della bestia. Ricordate che queste rivelazioni appartengono a voi, a io, a te, individualmente e collettivamente.
quando leggi la Bibbia, devi sempre ricordare, puntano a te, prima. Non sono profezie per un momento futuro. Alleluia, tutte queste cose che leggiamo in Apocalisse appartengono a noi. Appartengono a quel svelamento di questo ciò che predichiamo, cioè Cristo in noi. Allora andiamo veloci, Apocalisse capitolo 15, versetto 1. Poi vidi nel cielo un altro segno grande e meraviglioso. 7 angeli che avevano le ultime 7 piaghe, perché con essi si compì l'ira di Dio. E vidi come un mare di vetro misti a fuoco e in piedi sul mare di vetro quelli che avevano ottenuto vittoria sulla bestia, sulla sua immagine, sul suo marchio e sul suo numero e sul numero del suo nome. Essi avevano le scettri di Dio, le scettri, arpe di Dio, e cantavano il cantico di Mosè, servo di Dio, e il cantico dell'agnello, dicendo: grandi e meraviglioso sono le tue opere, o Signore, Dio onnipotente, giusti e veraci sono le tue vie, o Re dei santi. Fermiamo qua. Gloria a Dio. Allora, questo segno è un segno che appartiene a quelli che otterranno la vittoria sulla bestia. La vittoria su quel marchio della bestia. Ovviamente ho sempre spiegato che il marchio della bestia è il marchio della carnalità. È il marchio di essere carne e sangue. Tutti gli uomini di questa età che hanno assaggiato la morte in Adamo sono già macchiati con il marchio della bestia. Non hanno nulla con un prodotto, un chip americano o un chip europeo o un qualsiasi cosa fisica in questo mondo materiale, bensì la natura carnale dell'uomo. Quando Adamo presi quel albero, la frutta di quel albero del bene e del male, lui ha ricevuto, il marchio della bestia. La bestia era quel serpente astuto, quel bestia più astuto, cioè il serpente, che rappresenta la natura carnale, le cose terrene, per cui il serpente striccia sulla terra, con quella lingua bifurcata che parla di una doppia lingua. Sai la doppia lingua? La doppia lingua è quella lingua che dice che c'è Dio e c'è uomo. Quella è quella lingua bifurcata del serpente. È quella lingua che dice che c'è Dio qua e c'è uomo qua. Capito? Perché sin dal principio non esisteva un Dio in cielo e uomo qua. Sin dal principio c'è stato uno, solo uno. E noi siamo tutti in quel uno. Hai capito? Allora, come sia scritto nel libro, nei Salmi, tutti gli uomini nati in questo mondo sono bugiardi. La bugia è quella lingua, quel concetto, quella mentalità che nega la unità di Dio e uomo. E assenza di questa conoscenza è ciò che ha provocato la tribolazione, dolore, odio e tutte le guerre, tutti i casino, problemi che vediamo nel mondo oggi, perché tutti gli uomini
sono diventati privi delle cose che appartengono a Dio. Alleluia. Tutti gli uomini sono macchiati con la natura corrotta, la natura diabolica, terrena della bestia, che è la carnalità in realtà. Gloria a Dio. E per riscoprire la gioia della nostra salvezza, per riscoprire quel gloria perduto, per riscoprire i poteri, il regno di Dio e tutti quanto, gli uomini devono per forza vincere quel marchio della bestia. Infatti il Figlio di Dio è stato manifestato per distruggere le opere di Satana in uomo. È stato manifestato per, rompere quel vaso di argilla affinché quel stella mattinuta, quel luce in noi si brilla fuori. Alleluia. Gesù non è venuto per, prorogare una nuova religione, un nuovo movimento. Alleluia. Perché ciò che è stato dal principio. La Chiesa non è un edificio o un tipo di nome o qualcosa. La Chiesa è il corpo del Cristo. La Chiesa è stato lì sin dal principio. Gesù non è venuto per formare, bensì rivelare la Chiesa. E siamo in Lui. Gloria a Dio. Dobbiamo capire. Questi genti che cantavano la canzone di Mosè. Perché la canzone di Mosè? Ricordi la vittoria di Mosè e gli Israeliti su Faraone? Faraone nell'antico testo della Bibbia antica è stato riferito come Rahab. Rahab significa il dragone. In realtà Faraone in quel tempo lì è stato molto molto potente. È stato, nessuno poteva immaginare che gli Israeliti potevano essere liberati in quella maniera in cui erano liberati in quel tempo lì. E sappiamo che quando loro furono liberati hanno fatto queste canzoni a Dio. Questa è la canzone di Mosè. Allora, Egitto, Faraone e tutti quanto rappresenta il mondo delle tenebre, rappresenta i reami della carne, rappresentano, le influenze sataniche sulle anime degli uomini. E a volte è impensabile che gli uomini possano vincere contro la morte. A volte è impossibile pensare che l'uomo può vincere contro il peccato, contro, la concupiscenza, contro quella natura peccamosa. A volte è impossibile pensare la vittoria è una cosa, è una realtà. Ma io vi dico, fratelli, con Dio tutto sia possibile. Alleluia. Oggi, per mezzo del sangue di Gesù, possiamo già dichiarare che siamo, giusti dinanzi a Dio. Ricordo la storia in Egitto. Ricordi la notte di Pasqua? Quando gli Israeliti hanno messo sul loro portone quel segno del sangue dell'agnello, che in realtà oggi è il sangue di Gesù Cristo. Questo era il loro passaporto per uscire dall'Egitto. Oggi basta comprendere il mistero
del sangue di Gesù e ricevere per mezzo della fede, conoscendo che tutti gli uomini sono già perdonati dinanzi a Dio. Tutti gli uomini. Siamo già giusti, siamo già resi perfetti, siamo già lavati nel sangue di Gesù. E Dio ha perdonato, diciamo, tutto il mondo. Infatti, come sia scritto, Egli era in Cristo riconciliando il mondo a se stesso, non imputando a loro i loro falli. A Dio non interessa i tuoi fallimenti come uomo, perché siamo stati giustificati, tutti gli uomini sono stati giustificati per mezzo del sangue di Gesù. Non stati cosa ha già fatto nel passato, non importa, perché quel sangue di Gesù è più potente di ogni tipo di peccato, peccato nella vita dell'uomo. Questo è il primo passo per entrare nella vittoria di Dio, di riconoscere il sangue di Gesù Cristo. Alleluia, di riconoscere la potenza del sangue di Gesù e di ricevere questo sangue e di andare avanti con questo sangue. È una cosa meravigliosa. Alleluia. Allora loro hanno cantato la vittoria. Alleluia. Oggi possiamo cantare queste canzoni di Mosè, confessando Cristo in noi. Alleluia. Confessando il mistero di Cristo in noi e per mezzo della fede agire in questo mistero. Perché siamo figli di Dio, siamo perfetti e possiamo glorificare il Padre solo quando manifestiamo questo mistero, questa grazia dinanzi a tutti i fratelli che incontriamo nel mondo. È una cosa meravigliosa. Alleluia. Quel marchio della bestia rappresenta la natura diabolica, corrotta, terrena dell'uomo. E sappiamo che carne e sangue non può entrare nel regno di Dio. Carne e sangue non può entrare nella vita. Per cui siamo ammoniti di negare noi stessi. Negare noi stessi per ottenere quella vita eterna. Alleluia. Per ottenere la vittoria sulla bestia. Dobbiamo prima conoscere il sangue di Gesù. Dobbiamo essere pronti a lasciare la nostra vita umana, terrena, e dobbiamo essere in grado di confessare il Cristo in noi. Questa è la nuova lingua che lo Spirito ha dato a noi. Gesù aveva detto che i credenti parleranno in nuove lingue. Stiamo parlando di un nuovo concetto, una nuova mentalità. E questa nuova mentalità è la mentalità chi è stato in Cristo. Chi non ha, considerato rapina essere uguale a Dio. Dobbiamo cominciare a camminare come Dio nella terra, conoscendo la nostra provenienza nello Spirito di Dio. Allora, questo è l'unico modo per ottenere la vittoria su quel marchio della bestia, la nostra confessione. Allora, conoscendo la mente del Padre, la mente, il piano della redenzione, la potenza del sangue di Gesù verso di noi. È una cosa importante, meravigliosa. Vittoria sul marchio della bestia. Oggi tu puoi camminare in questa vittoria. Basta ricevere, ascoltare ciò che lo Spirito sta annunciando oggi alla Chiesa. Allora, riceve questa parola. Gloria a Dio, ricevere, riconoscere la tua vera identità in Dio. Riconoscere il vero io, chi è puro spirito, il vero io
che non ha una forma di materialismo, il vero io che non può morire mai, il vero io che è uno con il Padre, il vero io che erediterà tutte le cose in cielo e la terra, il vero io che è al di sopra di tutti. Meditiamo su queste cose, alleluia, e cresciamo nella conoscenza dell'io, il Cristo in me. Cresciamo nella fratellanza, nell'amore, conoscendo che noi siamo membri gli uni con gli altri, formiamo un corpo unico, gloria a Dio, abbiamo lo stesso mente, abbiamo lo stesso Signore, siamo battezzati nello stesso corpo, siamo uno, non vi è due, non esiste due, ma uno. Dio vi benedica. Amen.